Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. Lari si è suicidata, è la convinzione del procuratore per i minori di Caltanissetta, che attende comunque l'esito dell'autopsia e indaga per istigazione al suicidio e diffusione di materiale porno. La madre a Piazza Armerina non si rassegna e continua a parlare di delitto. Traffico internazionale di droga, armi e estorsioni. La mafia palermitana, in società con la criminalità ligure, gestiva da Genova una serie di traffici, 6 arresti. Violenza sulle donne, l'attrice catanese Barbara Giordano rivela a Montecitorio le molestie subite da un professore a Roma. A Favara, nell'Agrigentino, fiaccolata in ricordo di Lorena 40, vittima di femminicidio. Ancora nubi sulla cardiochirurgia pediatrica di Taormina, protesta di un gruppo di genitori davanti a Palazzo d'Orléans a Palermo. La paura è che il centro medico venga trasferito da Taormina. A Palermo si estende il razionamento dell'acqua. Da lunedì prossimo saranno in 250.000 i cittadini che faranno i conti con i rubinetti a secco una volta alla settimana. Catania, in condizioni pietose, il sacrario dei caduti di tutte le guerre. Lapidi di marmo staccate e abbandonate a terra da anni. Al TG Sicilia il nipote di un soldato morto nel 1917. Mio zio ucciso 2 volte. Le opere fiabesche di Angelo Ruta in esposizione a Modica, oltre 100 vignette che raccontano la nostra quotidianità e le sue contraddizioni. Calcio, stasera al Massimino la sfida di Coppa Italia tra Catania e Trapani. Chi vince vola ai quarti. Bentrovati, Lari si è suicidata e dunque questa la convinzione del procuratore per i minori di Caltanissetta, che tuttavia attende l'esito dell'autopsia, ci vorranno 90 giorni, e indaga per istigazione al suicidio e diffusione di materiale porno. I cellulari, ha detto tra l'altro il procuratore Cosentino, a proposito del revenge porn, possono essere un'arma impropria, ma purtroppo i ragazzi spesso non se ne rendono conto. Intanto la madre di Lari a Piazza Armerina non si rassegna e continua a parlare di delitto. Rita Cinardi. Suicidio per soffocamento con assenza di lesività eteroindotta. Questo è quanto risultato da una prima ricognizione sull'ispezione del cadavere di Larimar Annaloro, la quindicenne trovata impiccata ad un albero nel terreno di casa lo scorso 5 novembre. Ad affermarlo il procuratore dei minori di Caltanissetta Rocco Cosentino, che questa mattina ha voluto fare chiarezza in merito alle indagini sulla morte della giovane di Piazza Armerina, in attesa degli esiti dell'autopsia che arriveranno entro 90 giorni dall'esame. Il reato per cui si continua ad indagare contro ignoti e l'istigazione al suicidio, al quale si aggiungono altri 2 reati, 8 i telefonini sequestrati al momento. Anche i soggetti a cui è stato sequestrato il telefono al momento non hanno alcun coinvolgimento diretto delle indagini. Questo è bene precisarlo. Il procuratore si è soffermato anche sulla discussione che la ragazza avrebbe avuto nelle ore precedenti al suicidio. È pacifico che una discussione c'è stata. Sull'intensità della discussione, se sia stata solo verbale o se sia passata dalle vie di fatto, se sono volate parole grosse, cosa è stato detto, cosa non è stato detto, ovviamente le risultanze sono in nostro possesso. Durante la conferenza stampa la mamma di Larimar ha ascoltato in diretta TV le parole del procuratore e piangendo ha continuato a sostenere che non si è trattato di suicidio, ma il procuratore Rocco Cosentino ancora una volta ha esortato la stampa a fare una distinzione sui dati oggettivi e le dichiarazioni della famiglia, che saranno comunque oggetto di ogni possibile approfondimento. Sono pronto ad accogliere il loro grido di dolore, la ipotesi alternativa da loro prospettata. Il procuratore nel corso della conferenza stampa ha anche parlato del particolare relativo alle scarpe di Larimar, che secondo i familiari non avevano alcuna traccia del terriccio circostante. Anche questa tesi è stata smentita dalla procura, che ha parlato di scarpe che non erano in tonso completamente pulite. Ci sarebbero dei residui che, come ribadito dal procuratore, saranno opportunamente comparati con il terreno circostante. Traffico internazionale di droga, di armi e estorsioni. La mafia palermitana era entrata in società con la criminalità della Liguria.
e da Genova gestiva una serie di traffici. 6 gli arresti della DIA all'alba. Manlio Viola. La mafia palermitana si era infiltrata nelle aziende di trasporti e logistica in Liguria, in particolare a Genova. A scoprirlo è stata la DIA, la Direzione Investigativa Antimafia, che attraverso indagini e intercettazioni ha ricostruito come i boss del mandamento palermitano di Tommaso Natale fossero arrivati in quella città. Le imprese di trasporti venivano utilizzate per coprire traffici di droga, il gruppo poi acquisiva anche armi e non disdegnava le estorsioni. Al culmine dell'inchiesta, all'alba di oggi è scattata l'operazione Gigante, che ha portato all'arresto di 6 persone, fra cui un imprenditore ligure accusato di aver organizzato il tutto e il boss, suo socio Salvatore Lo Piccolo, referente delle cosche mafiose palermitane. Oltre agli arresti è stato eseguito il sequestro preventivo di un terreno a Palermo e diverse perquisizioni personali e domiciliari nei confronti di altri indagati. Nel corso dell'operazione sono state rinvenute 4 pistole e oltre 500 proiettili. Erano nascosti in un container in uso alla società logistica e nella disponibilità dell'imprenditore coinvolto nel traffico di droga. Proprio lui, quest'uomo ligure, è accusato di aver creato l'organizzazione dedita al traffico internazionale di cocaina che proveniva dal Sud America. Utilizzava dunque la società logistica come copertura per tutte le altre attività illecite. Ricostruite le minacce per impedire la vendita di un immobile che interessava il gruppo criminale. Per Lo Piccolo, l'imprenditore e i 4 complici si sono adesso aperte le porte del carcere di Marassi. Violenza sulle donne. L'attrice catanese Barbara Giordano ha rivelato a Montecitorio le molestie subite da un professore a Roma. Mi ha messo la mano sotto il vestito, ero paralizzata, ha detto. Il servizio è di Emanuela Corsi. Io non sono più riuscita a muovermi. Sono rimasta pietrificata. È la drammatica testimonianza dell'attrice catanese Barbara Giordano, che in occasione della giornata internazionale contro la violenza sulle donne ha voluto raccontare agli studenti presenti nella sala di Montecitorio la violenza subita quando frequentava il secondo anno all'Accademia di Arte Drammatica. Eravamo solo io e lui in una stanza. Quel professore, così per bene, all'improvviso mi ha infilato la mano sotto i vestiti, nelle mutande. Più volte l'attrice sottolinea come il molestatore fosse considerato da tutti una persona per bene. Apparentemente la lezione continuava a svolgersi normalmente. Io ero in piedi, guardando il muro davanti a me, mentre lui, alla mia destra, mi dava indicazioni su come dovevo dire le battute. Solo che lui continuava a toccarmi. Mi parlava di emissione vocale, di gestione del respiro, e lo faceva con naturalezza. Come se tutto quello che stava facendo al mio corpo fosse parte dell'esercizio. È visceralmente illogico non riuscire a reagire in una situazione del genere. Eppure accade quasi sempre. La 37enne figlia di Mariella Lo Giudice, famosa attrice catanese di teatro scomparsa nel 2011. Barbara è tra le fondatrici di Amleta, un'associazione il cui scopo è quello di contrastare la disparità e la violenza di genere nel mondo dello spettacolo. A Catania la polizia ha bloccato un uomo che stava malmenando la propria compagna dopo aver visto sul cellulare una foto della donna in un raro momento di spensieratezza. La donna ha chiamato il 112 e gli agenti sono intervenuti prontamente attivando il codice rosso, la procedura prevista in questi casi. La donna ha raccontato che l'uomo le impediva ogni relazione sociale. A Favara, nell'Agrigentino, fiaccolata in ricordo di Lorena 40, vittima di femminicidio. Il padre invoca una pena severa per l'ex fidanzato. Davide Sardo. Favara è scesa in piazza in ricordo di Lorena 40, la studentessa di medicina uccisa dal fidanzato nella loro casa di Furci Siculo. A 4 anni dalla tragedia il padre Vincenzo 40 chiede giustizia. Le attenuanti generiche dovute allo stress da Covid potrebbero scongiurare l'ergastolo per il fidanzato Antonio De Pace. Lo rivolgo alla giustizia perché deve fare veramente il suo corso. Il corso lo fa, però nell'aula di giustizia dare veramente una pena severa. La Procura Generale di Reggio Calabria ha chiesto 24 anni di carcere. La sentenza è attesa per il prossimo 28 novembre. Lo stress da Covid dunque potrebbe evitare ergastolo per Antonio De Pace. Non era né malato mentale né c'era alcuno stress, ribadisce il padre. Voi donne lottate, ma la giustizia deve fare la sua parte. E poi un accorato appello alle scuole, agli insegnanti. Nelle scuole devono essere professori, anzi forse inserire un'oretta
un'oretta alla settimana di parlare ai ragazzini, la donna rispettarla. Parole molto intense, molto sincere e commoventi. Ancora nubi sulla cardiochirurgia pediatrica di Taormina. Questa mattina un gruppo di genitori ha manifestato davanti a Palazzo d'Orleana a Palermo, preoccupati che il centro medico d'eccellenza venga trasferito e allontanato da Taormina. Marco Gulla. Ogni giorno abbiamo paura! Se mio figlio sta male, dove devo andare? Ora! Lacrime, commozione e soprattutto rabbia. Genitori e nonni tutti davanti Palazzo d'Orleans per manifestare la loro preoccupazione per le sorti della cardiochirurgia pediatrica di Taormina. Il silenzio sul futuro del CCPM getta nello sconforto il comitato genitori. Un appello al governatore Renato Schifani. Sai già qual è la scelta giusta? Falla! Entra nella storia! Fa sì che abbiamo due braccia per abbracciare i cuori della Sicilia, dei bambini siciliani. Hai l'occasione giusta. Per noi questo è un porto sicuro, perché noi genitori, e siamo tantissimi, oggi siamo una piccola rappresentanza, ma siamo genitori in tutta la Sicilia. Per noi il CCPM è un porto sicuro dove abbiamo affidato i nostri figli. Avere un figlio con una cardiopatia congenita non è semplice, soprattutto accettare che il proprio figlio venga più e più volte operato. Noi chiediamo al Presidente Schifani di essere chiaro e soprattutto di sistemare una volta per tutte questo centro, che è fondamentale per tutti i bambini siciliani, ma anche calabresi e anche dei bambini che vengono fuori. La preoccupazione è che il CCPM possa essere trasferito in altre sedi. Dite che lasciate il CCPM, grazie, grazie, ma dove? Dove ve lo volete portare? Catania, Messina, non ce ne frega nulla, noi vogliamo che il CCPM rimane a Taormina. L'inserimento della rete nella rete ospedaliera a cosa porta? Qual è il destino del CCPM? Noi siamo qui per garantire che questo destino sia proficuo per il CCPM e di conseguenza proficuo per le famiglie, per i pazienti che ruotano attorno al CCPM. Apre il CCPM con il cuore. Un applauso, no? Sì. Restiamo a Palermo, dove si estende il razionamento idrico. Da lunedì prossimo saranno in 250.000 i cittadini che faranno i conti con i rubinetti a secco una volta alla settimana, salvo il centro città per la presenza di ospedali. Roberta Lunghi. Il razionamento idrico a Palermo, dopo il provvedimento di ottobre, si estende. Dal 2 dicembre, infatti, a fare i conti con la mancanza d'acqua per una volta alla settimana nelle proprie abitazioni saranno, dopo i già 150.000 abitanti delle periferie, altri 100.000. La comunicazione dell'AMAP, l'azienda municipale di distribuzione idrica, in accordo con la cabina di regia per l'emergenza idrica e con l'amministrazione comunale della città. Le recenti precipitazioni, prevalentemente sulle zone costiere, non hanno sortito alcun effetto positivo negli invasi, i cui livelli continuano a ridursi a causa dei prelievi. A metà novembre è stata registrata una riduzione delle riserve superiore al 70% rispetto allo scorso anno. Anche sorgenti e corsi d'acqua stanno raggiungendo valori paragonabili ai minimi storici. Il razionamento appare dunque per AMAP l'unica misura per risparmiare e sperare in uno slittamento quanto più avanti possibile del totale esaurimento delle risorse degli invasi. Le nuove misure di limitazione interesseranno le zone centro-settentrionali della città, salve al momento quelle centrali, gli ospedali, le cliniche, carceri, stazioni ferroviarie. Il sindaco di Palermo, Roberto Lagalla, ha espresso la speranza che il nuovo piano di razionamento non provochi disagi ai 250.000 palermitani toccati dalla riduzione. Intanto sono in corso lavori per il raddoppio di alcuni pozzi, al fine di aumentare la disponibilità idrica. Il costo aggiornato del ponte sullo Stretto sarà di 13 miliardi e mezzo. L'ha detto l'amministratore delegato della Stretto di Messina, la società Ciucci, ricordando che la cifra iniziale, che era di 12 miliardi, non comprendeva alcuni aggiornamenti che sono stati previsti per legge. Quanto ai ricorsi dei comitati No Ponte, ha continuato Ciucci, al momento non sono un problema. La class action, cioè l'opposizione legale collettiva
e all'esame del tribunale ha detto aspettiamo la decisione. A Catania adesso, dove sono in condizioni pietose il sacrario dei caduti di tutte le guerre, lapidi di marmo staccate e abbandonate a terra da anni. Al TG Sicilia, il nipote di un soldato morto nel 1917 per la patria dice mio zio è stato ucciso 2 volte. Tonino De Mana. Non hanno la fortuna di trovarli perché le lapidi sono a terra e rivolte verso il muro, quasi fossero in punizione. Eppure non sono morti qualsiasi, sono caduti in guerra. Una corona d'alloro ed una sbrigativa cerimonia il 2 novembre che dura pochissimi minuti. È quanto riserva la patria ai caduti di tutte le guerre che a Catania sono ospitati nella chiesa di San Nicolò l'Arena. Entrare nel sacrario suscita emozione e commozione, sentimenti che si uniscono a rabbia e sconforto per chi al fronte ha perso un familiare o un amico d'infanzia mai vissuta. Sebastiano Cantone è uno di questi, è il nipote di Domenico Cantone, uno dei ragazzi del 99, così li hanno ribattezzati, morto in Trentino nel corso del primo conflitto mondiale. Aveva appena 17 anni Domenico, caduto in combattimento per difendere la patria. Non si onorano il sacrificio di questi poverini che a 17 anni hanno dovuto lasciare questa terra. E si offende, praticamente è umiliante, è vergognoso vedere queste lapidi così abbandonate. La patria che ha difeso oggi lo ha quasi dimenticato. Dobbiamo ricordarci di queste persone che hanno dato la vita per la patria, che hanno sofferto tanto, che poi così abbandonati, non mi sembra giusto. Nel sacrario ed intorno, tra marmi caduti, pareti scrostate, fili che penzolano ed un macchinario per i pavimenti in bella vista, anche lapidi e targhe di Filippo Raciti, dei 900 morti nella battaglia del Simeto e il ricordo di oltre 1800 catanesi caduti nella prima e nella seconda guerra mondiale. Rendere questo luogo più accogliente sarebbe il modo migliore per onorarli. Un poco e mi fa male. Non c'è dubbio, un abbandono davvero intollerabile. Nella settimana dedicata al Black Friday, cioè il venerdì dei super sconti, in molti approfittano delle offerte vantaggiose proposte da negozi, centri commerciali, nel web, abbigliamento, gioielli, elettronica, i terreni più battuti. Affari sì, ma non per tutti. Simona Mazzone. Magari scene da urlo così non sono frequenti, ma è certo che in tanti aspettano il Black Friday per quell'oggetto tanto desiderato durante l'anno che nemmeno durante i saldi stagionali riescono ad acquistare. Sì, ho comprato qualcosa, sì, certo. Buono sconto? Questo purtroppo no. Io ho comprato dei capi d'abbigliamento per tutti i giorni. Do you know Black Friday? Yes, I do. What do you buy? I just bought jewelry for my niece. Sono così convenienti questi sconti? Ma, insomma. Molti contrari, quelli che non cadono nella rete del Black Friday. Non mi interessa non perché non voglia risparmiare, ma perché credo che sia solamente un discorso prettamente commerciale di marketing. Tra regali di Natale in anticipo e qualcosa di utile per sé, gli sconti di fine novembre accontentano un po' tutti, anche chi festeggia il compleanno. Puoi scegliere tutto quello che vuoi? Non so. Cosa? Regali di Natale principalmente. Ma col Black Friday si compra meglio? Assolutamente sì. C'è chi non crede agli sconti facili e controlla i prezzi prima del Black Friday. Quando gli dicono c'è il 20%, magari tipo la settimana prima costava pure di meno. Insomma, sconti per tutti i gusti, anche sul cibo. Sulla frutta, la verdura no? Anche lo facciamo, se vengono signore, facciamo gli sconti. Vi chiedono sconti anche per il torrone? Qualcosina la facciamo anche. Nato per durare un giorno soltanto, il Black Friday si è esteso ad una settimana ma anche oltre. Si compra nei negozi ma soprattutto online. Su Amazon. Quindi online? Sì, online. Ed è conveniente? Molto conveniente. Ciao. Bene, adesso l'arte, le opere fiabesche di Angelo Ruta in esposizione a Modica, oltre 100 illustrazioni nella mostra Segni Quotidiani che racconta la società contemporanea nella quotidianità e nelle sue contraddizioni. Veronica Barbarino.
È un universo fiabesco, onirico e carico di fascino quello di Angelo Ruta, celebre illustratore modicano in mostra nella sua città natale e negli spazi dell'ex convento del Carmine. Con segni quotidiani raccoglie oltre 100 vignette realizzate negli ultimi 20 anni e pubblicate sui giornali, libri, piattaforme web e molte delle quali popolano regolarmente le pagine della Lettura, il supplemento culturale del Corriere della Sera. Sono opere che partono da un tema, da un articolo che io illustro e una volta finito l'uso per cui sono nate continuo a dargli un significato e la mostra è l'occasione per mostrare questo altro significato. Tra l'altro è la mostra più grande che abbia mai fatto, sono molto contento che la città mi abbia offerto questa opportunità che non mi aspettavo. Segno grafico e colore si fondono quindi per raccontare la società contemporanea nella quotidianità e nelle sue contraddizioni, in maniera raffinata e poliedrica. Angelo Ruta è un nostro conterraneo che ci dà il piacere, il privilegio di organizzare qui un progetto, perché non è una semplice mostra ma è molto di più. Un progetto dove lui presenta le sue opere originali, le sue opere più belle, presenta un allestimento tutto particolare con delle animazioni, con delle installazioni. Accanto alle illustrazioni editoriali, infatti, è possibile ammirare una ricca sezione grafica con calcografie, serigrafie e manifesti, insieme ad applicazioni scenografiche, video e suoni. Il tutto per vivere appieno il viaggio nel mondo immaginifico dell'artista. La mostra sarà fruibile fino al 26 gennaio. Angelo Ruta a Modica, adesso è il momento della nostra pausa, tra poco per il calcio, le ultime sul derby di Coppa Italia, Catania-Trapani. A più tardi, state con noi. Riprendiamo con il calcio, stasera la sfida di Coppa Italia fra Catania e Trapani. Chi vince vola ai quarti. Mister Toscano dosa le energie e punta sui giovani, convocati ben 11 under 19. Tonino De Mana. Di nuovo contro, in una gara secca che vale l'accesso ai quarti di Coppa Italia, ma con la testa al campionato. Il Catania va all'assalto del Trapani affidandosi alla cosiddetta linea verde. Largo ai giovani e a chi non ha avuto, per un motivo o per un altro, la possibilità di trovare spazio nell'11 titolare e nelle gerarchie di Mimmo Toscano. Chance importante per chi verrà chiamato in causa. Vogliamo dare un'opportunità ai giovani del Catania di indossare questa maglia e di giocare in questo stadio glorioso davanti ai propri tifosi e assaporare cosa significa giocare per il Catania. Archiviata la trasferta di Avellino e in vista della sfida casalinga con la Cavese si candidano per una maglia da titolare il portiere Adamonis e i baby Allegre e Forti, classe 2006, entrambi in panchina al Partenio Lombardi di Avellino. 27 i convocati, ma ben 11 sono under 19. Anche per la Coppa Italia previsto l'appuntamento su Telecolor dalle 20 con diretta stadio, 3 ore live con collegamenti dal Massimino, analisi del match, le interviste post partita in anteprima e i vostri commenti su WhatsApp al numero 342 77 12 855. Fischio d'inizio al Massimino alle 20:30. Trapani a sua volta ha determinato a passare il turno di Coppa Italia stasera al Massimino, appunto. Novità per quanto riguarda il modulo, ma anche nella formazione e inizialmente in campo. Franco Cammarasana. Torna al Massimino con l'intento di riscattare la sconfitta subita 10 giorni fa in campionato il Trapani. La squadra granata infatti vuol proseguire il suo percorso in Coppa Italia, così come fece lo scorso anno vincendo la Coppa Italia di Serie D. Sarà pertanto un Trapani molto determinato, rinfrancato nel morale dopo il successo di sabato contro il Latina, ma anche diverso rispetto alla precedente gara di Catania sia nel modulo che nella formazione. Sembra ormai certo infatti che l'allenatore Aronica voglia d'ora in avanti schierare la squadra con la difesa a 3 e, così come dallo stesso preannunciato, stasera inizialmente darà un po' di riposo ad alcuni giocatori finora sempre presenti e tra questi potrebbe esserci il bomber Lescano, anche se in avanti saranno assenti gli infortunati Zuppel e Udò.
In difesa rientrerà Celiento, sabato assente per squalifica, con a fianco il neoacquisto Malomo e uno dei due tra Silvestri e Sabatino. Non è da escludere l'esordio di un ragazzo della primavera, Sciortino, centrocampista dalle buone doti tecniche. Vedremo, noi intanto ci fermiamo qui, l'appuntamento con il TG Sicilia per le 20, grazie, buon pomeriggio.